Oggi pomeriggio in un cantiere edile a Refronto lo 68enne precipita dall'impalcatura alta a 5 metri e muore sul colpo. Incidente mortale questa mattina in A4 tra Rino e Padova Est. 62enne di Mira perde la vita schiacciata tra due camion. Andava al lavoro con una collega rimasta ferita. Pesanti le ripercussioni al traffico. Verranno celebrati sul campo di rugby di Paese i funerali di Amare Cudin. Il poliziotto 32enne morto ieri a Roma nello scontro tra due volanti. La polizia e il mondo del rugby si stringono alla mamma e alla sorella. Giovanissimi e violenti a Padova arrestati dalla polizia. 2 giovani accusati di numerose rapine a Feltre e 4 minori denunciati dai carabinieri. Paura a Bassano del Grappa, dove all'ora di punta un cantiere per la posa della fibra ha causato una fuga di gas, città paralizzata e traffico in tilt. Violenza contro le donne, le assessore padovane Piva e Colonnello criticano le parole del ministro Valditara alla presentazione a Roma della fondazione dedicata a Giulia Cecchettin. Chiusura del Fondaco dei tedeschi, oggi in regione nuovo tavolo per trovare una soluzione, obiettivo salvare i posti di lavoro degli oltre 200 dipendenti. Il telegiornale del Veneto, buonasera, ben ritrovati. Partiamo come sempre in apertura con il sondaggio che vi propone Ring questa sera ed è dedicato all'esito delle elezioni regionali in Umbria e in Emilia-Romagna, dove il centro-sinistra ha vinto. E allora la domanda, il quesito che vi poniamo è questo: Emilia ed Umbria è allarme per il governo? Diteci la vostra chiamando come sempre i numeri che vedete in sovraimpressione a seconda della vostra risposta. È allarme per il governo sì oppure è allarme per il governo no? Ricordo che la chiamata è sempre gratuita, l'esito del sondaggio sarà rivelato nel corso della puntata. E siamo alla cronaca con Refronto, l'ultima tragedia nell'ordine di tempo. Un operaio è caduto da 5 metri, stava sistemando un'impalcatura all'interno di un cantiere. Vediamo. Ci troviamo a Refrontolo in via Molinetto, l'ennesimo infortunio purtroppo mortale sul lavoro. A morire è un dipendente di una ditta di Altivole, 68 anni. Vedete nelle immagini lo Spisal che sta effettuando i sopralluoghi, ci sono ancora le forze dell'ordine, purtroppo ancora il corpo del dipendente. Qui una caduta dall'impalcatura fatale, un trauma cranico gravissimo, non c'è stato nulla da fare. Sono con il sindaco di Refrontolo, Mauro Canal. Sindaco, purtroppo una tragedia immensa. Purtroppo sì, è capitato qui da noi, purtroppo sono cose che non dovrebbero capitare, ma succedono anche in questi settori con una certa frequenza. Niente, è desolante essere qui a constatare queste situazioni. Lo strazio dei compagni di lavoro. Senza parole, perché io quando sono arrivato prima a vedere il titolare disperato, vedere i compagni, i colleghi di lavoro che ci hanno lavorato insieme fino a pochi minuti prima disperati, insomma è una cosa che lascia il segno. Vediamo che ci sono gli accertamenti ora dello Spisal, dei carabinieri, si cerca di ricostruire quanto è accaduto. Sì, sicuramente loro adesso ricostruiranno la dinamica dell'incidente. Io adesso so che è accaduto, non ho grandi altre informazioni, ma questo poco importa se non per evitare successivi eventi simili, perché ormai l'evento è accaduto e purtroppo questa persona non è più con noi, lascia una famiglia, lascia figli, insomma una tragedia. Ecco, come potete vedere ci sono gli accertamenti in corso, ci sono ancora i colleghi di lavoro, c'è il titolare e da là con Simone Merlo riusciamo a far vedere proprio dall'impalcatura proprio all'altezza, l'ultima parte dell'impalcatura lui è precipitato, dovrebbe essere rotto un asse, ovviamente è tutto ancora da accertare ed è volato a terra. Una caduta non da un'altezza grossa, circa 5-6 metri, ma è fatale perché dovrebbe essere caduto di testa, un trauma gravissimo, mortale. Prima arrivata l'ambulanza si era alzato anche l'elicottero del SUEM 118, ma poi è tornato indietro perché purtroppo per il dipendente non c'era davvero nulla da fare. In diretta la nostra Daniela Sizia da Refrontolo e poi ancora la cronaca con l'incidente mortale di questa mattina che ha paralizzato l'A4 in direzione Milano, a perdere la vita una donna di 61 anni.
Schiacciata tra due camion, la gabbia di lamiere non ha lasciato scampo a Michela Mezzetti, 61enne di Mira, vittima dello schianto tremendo avvenuto lungo la A4 all'altezza dello svincolo con la A13 tra Padova Est e Arino di Dolo in direzione Milano. La donna era alla guida di una Citroën Berlingo che è rimasta incastrata sotto un camion cisterna, coinvolto anche un altro mezzo pesante che ha tamponato l'auto. Quando sono arrivati i soccorsi, per la 61enne dipendente di un'azienda di prodotti ottici non c'era già più nulla da fare. Ferita la collega che era in auto con lei e l'autista del camion che ha tamponato la vettura. Illeso invece il conducente del tir cisterna. I feriti sono stati trasportati all'ospedale di Padova e di Dolo. Sul posto la polizia stradale di Padova per i rilievi e per cercare di ricostruire la dinamica del terribile schianto. I vigili del fuoco arrivati da Padova e Venezia hanno lavorato a lungo per rimuovere i mezzi coinvolti e liberare l'asfalto dalle lamiere. L'incidente è avvenuto intorno alle 8 di mattina, orario di punta del traffico, ha provocato lunghissime code anche fino a 12 km. Il tratto autostradale in direzione Milano è stato anche chiuso per consentire l'atterraggio dell'elicottero del SUEM che ha trasportato un ferito a Padova. La viabilità è ripresa regolare solo in tarda mattinata. Nel primo pomeriggio alla questura di Treviso la dottoressa Alessandra Simone ha portato il cordoglio della polizia visitando la mamma e la sorella di Amar Kudin, il giovane poliziotto tragicamente scomparso in un incidente a Roma all'alba di ieri. Sì, ieri sera la famiglia ci ha chiesto questa possibilità e avrebbe piacere di farlo proprio sul campo da rugby. Pierluigi Pozzebon, presidente del paese rugby, trattenendo a stento l'emozione nel ricordare il giovane 32enne tragicamente scomparso in un incidente a Roma, comunica ufficialmente che l'ultimo saluto ad Amar Kudin si terrà presso lo stadio di rugby Visentina Paese. L'arrivo della salma è previsto per domani. Superate alcune questioni burocratiche, il funerale potrà svolgersi nel campo di gioco, circondato dall'affetto degli amici e dei tanti compagni di squadra che con il giovane poliziotto hanno condiviso momenti di gioia e sfide sportive. Sarà uno spazio adatto a riunire tutta la comunità, i colleghi di lavoro e l'arrivo delle squadre dove Amar aveva giocato. Treviso, Sandonà, le Fiamme Oro, la famiglia del rugby paese si stringerà sicuramente tutto attorno a in questo evento. Una famiglia già provata. Il padre del poliziotto era stato ucciso nella guerra dell'ex Jugoslavia. La madre, allora incinta di Amar, fuggì dall'inferno per trovare rifugio a Paese. Nella casa di famiglia il via vai è continuo. La questura di Treviso, Alessandra Simone, ha portato il cordoglio della polizia visitando la madre e la sorella di Amar, chiuse in un doloroso silenzio. L'incidente che è costato la vita all'agente scelto della Polizia di Stato Amar, già brillante atleta delle Fiamme Oro, ha dichiarato la dottoressa Simone, è una tragedia che ha scosso l'intera comunità dei poliziotti trevigiani. La questura di Treviso offrirà il massimo supporto e vicinanza ai familiari, consapevoli che non sarà sufficiente a colmare l'immenso dolore per la sua perdita. Il 32enne negli ultimi giorni aveva chiesto il trasferimento a Treviso per stare con la fidanzata, con cui si sarebbe dovuto sposare a inizio anno, anche per essere vicino alla mamma e la sorella maggiore. A Paese tutti lo conoscevano e ora sono sconvolti. Frequentava quel bar, insomma, sin da ragazzino, conosco anche bene la mamma e la sorella. È una notizia che comunque ha scioccato tutti quanti, perché insomma, brave persone, e non ce l'aspettavamo, ecco. Nel frattempo le indagini dovranno stabilire l'esatta dinamica e le eventuali responsabilità del tragico schianto costato la vita al poliziotto. Come atto dovuto, i conducenti delle due volanti coinvolte potrebbero essere indagati per omicidio e lesioni stradali. Si lavora anche per acquisire le immagini registrate dalle telecamere della zona e quelle delle auto della polizia. Padova, arrestati 2 giovani stranieri irregolari sul territorio, la polizia li accusa di numerose rapine. Giovani ma con un curriculum criminale già nutrito, fermati dalla squadra mobile di Padova 2 ragazzi, un 18enne tunisino e un 17enne egiziano, entrambi irregolari e senza fissa dimora, per una serie di rapine nel quartiere della Sacra Famiglia. Tra i casi che vedono coinvolti i 2, quello del 30 ottobre scorso, quando hanno fermato un 15enne che stava tornando da scuola, sottraendogli dalla tasca dei pantaloni il telefono. Il giovane aveva chiesto che gli fosse restituito, ma è stato preso a schiaffi. Il 3 novembre, invece, è stata presa di mira una 65enne assalita alle spalle per strapparle il telefono, trovato poi in tasca al minore.
Gli agenti della questura sospettano che il 17enne sia protagonista anche dello scippo di una borsetta ad una donna, bottino, il cellulare e 40 euro, oltre ai documenti d'identità. Dopo indagini, la polizia ha arrestato i due portando il maggiorenne nel carcere di Padova, mentre il minorenne al carcere minorile di Treviso. Al 18enne, inoltre, erano già stati contestati altri 2 episodi di rapina commessi la scorsa estate, quando era ancora minorenne, usando anche lo spray al peperoncino, entrambi nei confronti di 2 studentesse a cui è stato sottratto il cellulare. Alcuni telefoni sono stati recuperati e verranno riconsegnati ai proprietari. 4 minori intanto sono stati denunciati per la rapina dello scorso settembre a Feltre ai danni di un loro coetaneo. Le indagini dei carabinieri chiudono il cerchio su una vicenda che aveva profondamente turbato la comunità feltrina. Volevano fortissimamente il Rolex falso del loro coetaneo e per questo motivo non avevano esitato a mettere in atto un'azione violenta e intimidatoria. Il gruppetto aveva accerchiato e minacciato il giovane a cui con la forza era stato sfilato l'orologio dal polso. Una rapina in piena regola messa a segno lo scorso 2 settembre in pieno centro a Feltre. Il racconto del ragazzino, comprensibilmente sotto shock ai genitori, aveva fatto immediatamente scattare la denuncia ai carabinieri della compagnia di Feltre in un periodo movimentato all'epoca per episodi simili. Il giorno precedente su un pullman un giovane era stato preso a botte da 4 coetanei, tra loro una ragazza, che erano riusciti a impossessarsi delle sue cuffiette wireless. Il gruppo era stato subito individuato e per 3 di loro era scattato l'arresto. Per l'episodio del 2 settembre i carabinieri del nucleo operativo di Feltre hanno condotto indagini che hanno consentito di identificare i responsabili. Le ipotesi, confermate dalle immagini delle telecamere di videosorveglianza che hanno immortalato l'azione violenta, hanno trovato conferma attraverso il ritrovamento dei capi di abbigliamento indossati dai ragazzi al momento della rapina. I carabinieri hanno recuperato anche il finto Rolex che nel frattempo era stato rivenduto a un altro ragazzo. I 4 baby rapinatori, tutti residenti nel Feltrino, sono stati denunciati alla Procura della Repubblica per i minori di Venezia, che ha coordinato le indagini. Paura e caos a Bassano, dove all'ora di punta un cantiere che stava posando la fibra ha causato una fuga di gas. Traffico in tilt. È un attimo, nel cantiere la fresa che si sta mangiando l'asfalto tocca qualcosa che non doveva toccare. Si spande l'odore del gas fra le auto e i bus pieni di studenti che stanno tornando a casa. Poi è il caos che in una manciata di minuti paralizza il centro di Bassano del Grappa, stringendolo in una morsa di sirene e clacson, pattuglie e gente arrabbiata perché non riesce a rincasare dopo una mattinata di lavoro. La città è piombata nella confusione alle 12 in punto, quando un cantiere che stava posando la fibra in viale 11 febbraio ha tranciato le tubature del gas, causando una fuga che ha comportato la chiusura della strada. L'arteria è stata bloccata a 2 passi dal Brocchi, all'altezza del Graziani, di condomini, case e negozi, nell'ora di punta più complessa di tutta la giornata. A molti è tornato in mente quanto è accaduto a Gaglio solo poche settimane fa, quando la rottura dei tubi del gas ha fatto esplodere una casa uccidendo Luigi Rossato, medico in pensione che si trovava nella sua abitazione. Secondo alcune fonti il gas si sarebbe diffuso nel sottosuolo di viale 11 febbraio, creando i presupposti per una situazione infinitamente più pericolosa, proprio per la presenza di scuole, traffico e condomini. Sul posto sono accorsi i tecnici dell'Italgas che assieme al personale dell'azienda che stava effettuando la posa della fibra hanno lavorato lungamente per risolvere il problema. Nell'area transennata sono giunti anche i vigili del fuoco del distaccamento cittadino che hanno seguito le operazioni di messa in sicurezza. Nel frattempo il traffico è andato in tilt, coinvolgendo in un lungo serpentone di bus e automobili anche Viale De Gasperi e le traiettorie a nord del tratto interessato. I blocchi sono stati gestiti dalla polizia locale, che ha avuto il suo bel da fare a deviare il flusso di veicoli e impedire a pedoni e ciclisti di avvicinarsi alla zona rossa. L'emergenza è rientrata solo nel pomeriggio, ma la vicenda ha riportato l'attenzione sui lavori pubblici in subappalto e sui rischi che si corrono ogni giorno nei cantieri in città. Il sindaco Nicola Finco ha definito quanto è accaduto vicino al Brocchi inaccettabile, auspicando che si accertino le responsabilità di chi ha messo a rischio l'incolumità dei cittadini. La giornata internazionale per l'eliminazione della violenza contro le donne il 25 di novembre, presentato a Padova un tavolo per prevenire e promuovere. Le assessore Pieva e Colonnello intanto hanno duramente contestato le dichiarazioni di ieri del ministro Valditara durante la presentazione della fondazione di Giulia Cecchettin.
È riduttivo e forse anche fuorviante farlo derivare da differenze di etnie, magari da fatti isolati con persone che magari non si conoscono nemmeno e hanno il tema della violenza. Questi sono più che fatti violenti, sono tradimenti degli affetti, oltre che fatti veramente mortali che succedono. Così l'assessore comunale alla scuola Cristina Piva, commentando le parole pronunciate dal ministro Valditara durante la presentazione della Fondazione Giulia Cecchettin. Il ministro ha associato la violenza di genere all'immigrazione clandestina, parole inadeguate anche per l'assessora Margherita Colonnello, che era a Roma durante la presentazione. In questo contesto di grande unitarietà e solennità istituzionale, veramente le parole del ministro Valditara sono state la nota stonata, parole di accusa, parole pesanti che poco c'entravano invece con un clima di grande collaborazione istituzionale da destra e sinistra, tra società civile e politica, che invece si respirava alla Camera dei Deputati. Noi speriamo che il Comune e che il Ministro possa tornare sui suoi passi. Le due assessore hanno presentato le iniziative per la giornata del 25 novembre contro la violenza di genere. Centinaia gli eventi di sensibilizzazione. Quest'anno il programma prevede una settimana intera di iniziative di informazione ed educazione alla non violenza rivolte alla cittadinanza. Credo che ci voglia anche un atteggiamento di coscienza, che è un problema che va accolto alla radice e va insegnata la capacità di tutti di vivere nella parità, nel concetto che i diritti sono diritti per tutti, e questo lo si può fare insieme con le famiglie, insieme con le agenzie educative, quindi anche da piccoli, nei nidi e nelle scuole dell'infanzia. Deve essere insegnato questo rispetto perché è il primo passo. Dopo l'incontro di ieri tra sindacati e Comune di Venezia, oggi in Regione si è svolto un altro tavolo per trovare una soluzione. Stiamo parlando del Fondaco dei tedeschi. In un primo momento abbiamo incontrato gli attuali gestori e poi chiaramente abbiamo allargato il tavolo anche alle parti sindacali. L'obiettivo era approfondire e cercare di capire i motivi che hanno portato gli attuali gestori ad annunciare il licenziamento collettivo di più di 200 persone, più tutte le persone che sono legate all'indotto. Secondo tavolo dopo quello in comune, a 5 giorni dall'annuncio della chiusura del Fondaco dei tedeschi con relativi licenziamenti. A coordinare i lavori l'assessore Mantovan, assistita dall'unità di crisi di Veneto Lavoro e dalla direzione lavoro regionale, oltre all'azienda DFS Italia che gestisce lo store e le 3 sigle sindacali. Abbiamo concordato tutti insieme di cercare di provare a trovare tutte le soluzioni possibili per evitare i licenziamenti, quindi partiamo dal fatto di provare a convocare la proprietà dell'immobile ma anche la proprietà della casa madre, quindi LVMH. Quindi la Regione si adopererà in questi giorni per farli sedere al tavolo, quindi fare un tavolo allargato in modo da vagliare ogni possibile soluzione. Il primo obiettivo è quello di portare a breve ai prossimi tavoli soggetti aziendali che hanno potere decisionale. Il nostro prossimo obiettivo è discutere con chi ha potere decisionale, quindi con quei soggetti che sono chiamati a prendere le decisioni, se è possibile revocare innanzitutto questo tipo di decisione, perché per noi oggi non vogliamo parlare di gestione degli esuberi, noi vorremmo cercare di capire se è possibile ritrattare questa decisione o comunque renderla meno traumatica possibile. Secondo l'assessore, l'azienda avrebbe potuto adottare una modalità diversa nei confronti degli oltre 226 dipendenti. Venire a sapere dai giornali che sono state licenziate più di 200 persone lo trovo eticamente poco corretto, anche perché proprio stamattina ho appreso che alcuni lavoratori erano in viaggio di nozze e hanno saputo dai giornali appunto che sarebbero stati destinati al licenziamento. Ma non solo, penso anche al ristoratore famosissimo che ha investito molto in questa struttura, che aveva appena rifatto il menù per la nuova stagione e che anche lui si è trovato a vivere questa sorta di fulmine a ciel sereno. Magari se ci avessero coinvolti prima in questo tipo di problematica forse avremmo potuto fare meglio, ecco.
Rifondare un nuovo approccio economico attraverso la felicità. La Fondazione Relazionesimo propone un incontro di discussione sulla cultura dell'abitare per progettare il futuro delle città. Non possiamo continuare a fare economia e a stare sulla terra in questa maniera, perché non ci stiamo prendendo cura. E da qui nasce uno dei pilastri, per cui poi nasce la fondazione, che ha 4 pilastri fondamentali. I giovani, l'impresa, l'abitare e la piramide alimentare. Sono questi i pilastri su cui il movimento Relazionesimo si è fondato ed oggi si è strutturato in Fondazione ETS. Dopo la mostra in Basilica Palladiana sulla sezione Aurea, i promotori intendono ora sviluppare il tema dell'abitare e della città, coinvolgendo un partner d'eccezione che affonda le sue radici nel Rinascimento vicentino, l'Accademia Olimpica. Questa è una riflessione su quali sono le trasformazioni che la città deve incontrare per assolvere queste nuove funzioni, tenuto conto che prima di tutto è un luogo di relazione. La città come catalizzatore del cambiamento, dunque. Su questo si interrogheranno venerdì prossimo esperti universitari dello UAV di Venezia e della Sapienza di Roma in un convegno pubblico aperto alla cittadinanza. Non stiamo pensando, generalizzando, all'abitare del futuro. Diamo per assodato, per scontato che da anziani ci sarà qualcuno che ci cura, ma dobbiamo pensare noi alla nostra cura, a come stare in relazione nelle città, come stare in relazione nelle case, nei palazzi. L'Accademia Olimpica è nata nel Rinascimento, ma proponendo proprio e occupandosi in particolare della cultura scientifica. Quindi io credo che oggi siamo un soggetto particolarmente deputato ad incrociare la lunga tradizione umanistica con la rivoluzione tecnologica. Dopo di noi il meteo. È tutto, grazie per essere stati in nostra compagnia, arrivederci.